Oggi parliamo di stampanti 3D, la stampante 3D nel mio caso, e c'è da dire qualcosa? Sì, c'è da dire parecchio e adesso lo scopriamo. Benvenuti su Anime dal Mondo, io sono Alex e inizia quest'altro nuovo video. Il boom delle stampanti 3D, insomma, c'è stato già qualche anno fa. Tanti hanno cominciato ad acquistarle, poi sono usciti dei modelli molto economici per gente che probabilmente non poteva permettersi stampanti da 1000, 2000, 3000 euro. Le stampanti 3D sono molto utili nel modellismo, ne parlo di persona perché insomma ce l'ho, poi vi faccio vedere anche un breve spezzone di quando sta stampando, perché sono utili perché ti permettono di fare cose che probabilmente a mano non riuscireste a fare, anche se siete meravigliosamente, stupefacentemente bravi. Sicuramente se dovete fare delle cose in serie difficilmente vi verranno sempre uguali facendole a mano. Dovete essere proprio dei geni e farli tutte in serie così, cioè siete dei robottini per fare una cosa del genere. La stampante 3D ci viene in aiuto. Però c'è un però, perché non è tutto così rosa e fiori. Io ho visto gente che comprava la stampante 3D, seppur economica, poi scaricava un modello così gratuito, perché ci sono vari siti dove scaricare i modelli gratuiti presi, messi nella stampante e stampati, però prendeva e stampava il vasetto, poi stampava la bambolina, poi stampava il fiore, la farfallina, e poi stampava il tappino da mettere sul telefono. No ragazzi, è tristissima questa cosa. La stampante 3D ti dà un'infinità di possibilità, ma quel però che dicevo prima è perché comprare una stampante 3D non vuol dire che potete stampare tutto quello che volete, perché c'è dietro tutto un altro mondo, quindi il disegno 3D. Se il disegno 3D è fatto male o comunque non ha determinate caratteristiche, la stampa non verrà. Ma soprattutto siete in grado di stampare cose disegnate da voi, quindi facendo un passo indietro sapete disegnare in 3D, perché è quello che manca. Io ho visto veramente tante persone che andavano a comprarsi la stampante 3D appunto anche economica, ma che purtroppo si fermavano a quello. Magari trovavano il bel vasetto da regalare alla suocera, per esempio, dicevano l'ho fatto io con la stampante 3D, sono stato bravo, e allora insomma no, è triste questa cosa. Nel mio caso ho imparato, ci sono stato dietro abbastanza, insomma un annetto tutto ad imparare vari software di disegno 3D, AutoCAD eccetera, ma ce ne sono anche di gratuiti molto semplici e vi fanno imparare anche in maniera veloce. Dopo ve ne dico uno su tutti perché secondo me è quello più semplice da utilizzare, però prima bisognerebbe imparare qualcosa del genere, quindi imparare a disegnare quello che vi serve, perché se continuate a stampare quello che già esiste, che magari è stato disegnato da altri anche molto bene, non è il massimo della vita, e soprattutto dovrete stare a quello che è stato disegnato, non a quello che vi serve. Vi faccio un esempio pratico. Devo realizzare, non lo so, l'interno di una cantina di vini. Dove mi è venuta questa non la so, però l'idea è quella, insomma. Nella cantina di vini ci sono tante botti e la maggior parte delle volte le botti sono tutte uguali, a parte cambiare qualche scritta, ovviamente. Ma le botti le dovete fare tutte uguali, e non è semplice farle tutte uguali a mano, anche se ci sono dei trucchetti, ma a mano non verranno mai tutte uguali e identiche. Ed ecco che ci viene in aiuto la stampante 3D. Se sapete utilizzare i programmi di disegno, i software di disegno, potete disegnarvi la vostra bella botte di vino e stamparla quante volte volete, e soprattutto nella scala in cui volete, anche se poi già quelli disegnati li potete scalare della misura che volete con i vari software sia di disegno 3D sia gli slicer, che sono quelli che poi mandano il disegno alla stampante 3D. Insomma bisogna saperli imparare, e almeno il minimo, perché altrimenti non serve a nulla la stampante 3D, avete speso soldi inutilmente. Quindi la domanda è: ok, vi siete comprati la stampante 3D, ma saperla usare è un po' diverso. Saperla usare tecnicamente sì, magari la riuscite anche a mettere a posto, a settare bene, a mettere in piano il piano di stampa. Potete
avere 2000 cose e soprattutto avere 2000 accessori, ma se poi non stampate quello che vi serve, allora penso siano soldi spesi male. Lo dico per voi, perché io ci ho messo un po' prima di acquistare la stampante 3D e prima ancora mi sono messo a studiare i software sia di disegno che gli slicer. Il primo software che vi dico che è gratuito, non ha tantissime funzioni, ma le funzioni base ci sono e sono capibilissime, proprio user friendly nella maniera più assoluta, si chiama 123D Design. E se non sbaglio dell'Autodesk, che tra l'altro offre una suite di vari software che possono esservi utili. Gli slicer invece sono quei programmi che affettano il vostro disegno e lo mandano alla stampante 3D. Vi posso dire che uno fra tutti c'è Cura oppure Keyslicer. Quei software non sono tanto differenti uno dall'altro, la differenza sta nelle funzioni, nelle opzioni che vi dà per poterlo modificare, quindi modificarlo come dettaglio, quindi dare dei valori di dettaglio in più oppure in meno, però bene o male si equivalgono un po' tutti, chi ha qualcosa in più, chi ha qualcosa in meno, quindi lì bisogna solo andarli a sceglierli, provarli e provare che cosa viene fuori. La cosa importante è prima di stampare, o meglio prima di comprare la stampante 3D, è andarsi a vedere se riuscite a disegnare in 3D, perché è la cosa che effettivamente manca a qualcuno. Bello, ho comprato la stampante 3D, non puoi capire. Cioè, sì, va bene, bella, cioè realizzi cose dal niente, però ragazzi veramente imparate a disegnare in 3D, altrimenti non vi serve a nulla. Cioè ve lo dico così da amico, cioè ma proprio vis-à-vis, una cosa così. Vabbè, questo era il mio consiglio, quindi andatevi a trovare 123D Design, che magari vi lascio sotto il link dell'Autodesk, e poi Cura o Keyslicer. Keyslicer è un po' più grezzo come programma, ma ha qualche funzione in più effettivamente, forse è meglio. Però potete andarli a trovare, vi lascio comunque tutti i link qua sotto. Come qua sotto potete iscrivervi al canale, cliccare sulla campanella e rimanere aggiornati, e se volete farmi delle domande ci sono tutti i mezzi. Avete tutti i social qua sotto qua nell'info box, e poi potete scrivere nei commenti #AnimeAsk e io vi rispondo, perché tanto rispondo a tutti, assolutamente. Mi raccomando, state sempre su Anime dal Mondo, è così, io sono bravo e quindi insomma vi ho dato i consigli, no? Ciao ragazzi!